Se ti piace la frutta Una scoperta in attesa Terza parte Anzi capitolo 3 Diciamo che lo stile di nuoto E' rivedibile Però ripeto stiamo facendo conti Con un gioco molto vecchio Anche se in realtà Dove andare di là Ecco sicuramente Drake Non potrebbe fare le gare di nuoto Però deve risalire in un punto Dai sali Ed è già asciutto Non stava a far così Forse No Ma perché Perché E non ti ha reggi Non ti ha guanti Non ci provi Questo coglione è scivolato così Dal nulla Allora a questo punto Penso che l'entrata Sia da un'altra parte Che poi in realtà è morto Ha fatto un volo di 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 Tre metri e mezzo Ok fantastico Ero giusto prima Forse Si bastava Andarsi un pochino più avanti Sono un coglione Si direbbe che tu debba Arrampicarti fra queste scogliere Per raggiungere L'U-Boot Allora se vado di qua Sicuramente ci sarà Un tesorino No non c'è Dai ma mi ci fai credere apposta Che stronzo Non si tratta così la gente Perfetto Su Ehi tieni gli occhi aperti La strada è lunga Ripeto Allora vacci te Ok Ok Qui Sicuro Nice No Mamma mia Maledetto Teo Ok Da qui dovresti essere in grado Di saltare direttamente Sullo bot Grazie Non ci avevo pensato Che idea Dovremmo calarci qua Credo Esatto L'antitettanica Ma sicuramente ci sarà qualche bastardo qua Sti tizi C'è sangue dappertutto E' un bel macello Cosa Paganini non ripete Sì vabbè ragazzi Vuole Hulk per Gia Una cosa così E' un bel macello Sì vabbè E questo dove l'hai preso amico in decomposizione Ha fatto giornata con quel penny Direi che siamo sulla buona pista Come mai Diciamo che ho appena incrociato un tizio con le tasche piene d'oro spagnolo Le monete sono coniate con un marchio che non ho mai visto prima Mi stai prendendo in giro Sembra che i nostri amici tedeschi avessero un piccolo segreto Aridaie con sta roba Minchia com'è disturbante la telecamera così Pare di giocare Ad Assassin's Creed Xenaton Wars Giuro Beh quanto cazzo è lungo sto sottomarino Dove essere finito Com'è da Chi fai tu le mettere in pauza Merda Sono nella cabina del capitano Senti qua Lui è ancora qui Cosa intendi dire? Sembra sia stato ammazzato Fatto a pezzi a dire il vero Brutto modo di andarsene Sì è terribile Controlla la sua sacca Fai pezzi anche Sally Uomo di cuore sei Sally Altre pagine del diario Non è possibile Deve essere uno scherzo Trovato qualcosa ragazzo UK 2642 Mappa un po' stilizzato del moon UK 2642 Eccoti qua Tutto bene? Sally non ci crederai Vediamo Ho trovato la pagina che manca Non può essere Sembra che Voglio una foto e mando la sua Sì Sullivan Mannaggia L'han preso mi sa Ancora un altro portone Dopo che fa zi Oh no No Questo potrebbe essere Un bel problema Che bello Mi ha fatto correre Fino a un buco e basta Sally Ehi ehi Sono amici tuoi Sally Sono Gabriel Roman Già lo so Cugino di Nico Sta calmo ragazzo Questi sono solo affari Cammina Piano Mani in alto Guerrero Camina Il tuo amico mi deve dei soldi Drake Un sacco di soldi Così quando ha detto di essere su qualcosa di grosso La scoperta di una vita ha detto Beh la cosa mi ha incuriosito Ma aveva già fatto grandi promesse in passato Vero Vecchio E adesso ci siamo ancora Un altro buco nell'acqua Cavolo è sempre così logorroico Vacci piano Vacci piano Navarro Allora Temo proprio che il tempo sia scaduto A meno che non abbiate trovato qualcosa lì dentro Signor Drake Qualche cosa che possa compensare tutti questi fastidi Ti sta a fregare Non ho trovato niente Lo sentite Dagli la mappa Piano Intelligente Sullivan E c'entra una mappa della Chris Marine con il dorale Credete forse che sia una coincidenza I tedeschi cercavano il tesoro E la mappa è di sicuro collegata Allora Siamo pari? Per adesso Ma nel caso servisse un promemoria Ehi dai Lascialo fuori Esatto Di solito non tagliate un dito Roba del genere È troppo volgare No credo che questo gli farà più male Ehi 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 Aspetta Roma Lui non c'è Sali Sali No Beh da un lato però mi dispiace Addio Sullivan Fermatelo Da quella parte Niente Perché Perché zì Perché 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 sei così rotto No Fuori dai coglioni Che inizio tristissimo Davvero Ehi la cowboy Oh Chi si rivede Questo è però D'un rilasciato al molo Cosa diavolo ci fai qui? Sono abbastanza in gamba Da seguire una coppia di ladri di tombe Shhh È andato da questa parte Comunico via radio Beh ora hai a che fare con un ladro solo Sali è morto Cosa? Sì E i prossimi potremo essere noi Cielo mi dispiace Dimmi Ce l'hai una pistola? Ma certo Grazie Andiamo Tu a differenza di quell'altro pisco Renditi utile Mi raccomando Eh Ho raccolto tutto Sì ci sono stato Ok Maledizione Ok Buono Zitto lì Buono Cazzo 40 colpi E sono al massimo Pare che tu Ti faccia sempre sparare Ehi Stanno sparando anche a te Esatto Quindi non fare la cogliona Ma c'è da percorrere tutto Al contrario Wait a second Qua dentro per forza Da quella parte Da quella parte Uuuuh Uuuuh Fuori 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 Allora questi giochi Che tipo tu hai pochi colpi Non come GTA Che tipo tu vai all'armeria E tipo ti basta Per tutta la campagna Sono tosti Perché se li sprechi Come della sto fase Se li sprechi Sei fottuto Non cascare Mi raccomando Non fare il coglione Eh cazzo Ricarica Mori Stronzo Vai Praticamente Tutto quello Che abbiamo fatto Con saliva Ne si rifambo Al contrario Qua su Merda Sì però la visuale È lentissima A girare R1 Per ricaricare Per far Ma ti sei ammazzato da solo? Grande La musica È molto carina Tu eri lì E non ci sei più Non ci si annoia mai Eh Tieni giù la testa Questa gente Non scherza Stai zitta Cazzo Come nel primo capitolo Importuni Con le tue chiacchiere Ok Ok So Where do we go Where do we go Now Where do we go A farci uccidere No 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 Ehi Jerry Scott Vieni fuori Jerry Scott Eito Questi hanno solo colpi Per la pistola Il che non è buono Lo vedo Sparate Inghietro Pirata il momento Di cambiare arma L'avessi colto L'avessi colto L'avessi colto Ora l'ho colto Qua c'erano sempre 15 Bello Vai via Lei neanche scalfita Fantastico Beh lo colpò la testa Fuori Devi abbassarti coglione Fuori A posto Allora ricognizione un attimo Per le munizioni Nessuno ovviamente che ce le abbia Per il fucile Grazie Molto gentile da parte vostra Forza Stai con me E ora dovremmo essere fuori per forza Spara per uccidere No Non sparo per uccidere No Sparo per darti tanta sofferenza nella vita Profè ho guadagnato Grazie Fuori no Fatemi un attimo Per entrare dentro Se no qua Muoio Subito Anche perché con tutta Sta vegetazione qua È anche difficile Vederli Uno è quello Per esempio Uno è lui Dritto in faccia Così Almeno non ti toglie Colpi dal caricatore C'è La GTA Se tu hai 40 Ti mancano 3 colpi Ricarica E c'è scritto tipo 37 Qua no Qua per fortuna Non si è 40 È 40 Evidentemente attraggo La feccia dell'umanità Senza offesa Non preoccuparti Hai buona memoria Sì perché O K 2642 Sentito Sì cos'è Coordinate della Crix Marine Forse so dove gli spagnoli Portarono il dorado È il dorado Il problema È che lo sanno anche i bastardi Che hanno ucciso Sally Maledizione Se gli spagnoli Hanno trovato il tesoro Devono averlo trasportato Su quell'isola Vedrei chi ha seguiti Beh allora Che aspettiamo Io avrò la mia storia E tu quello che stai cercando Qualunque cosa sia Forza E guarda che non sarà Certo una vacanza Io sono Anche Sally Rompeva tanto il cazzo Però insomma Si è sacrificato Per Nathan Quindi Non gli si può Veramente dire niente E qua proprio Si cambia scena Siamo alla ricerca Del tesoro perduto Di Eldorado E ci ritroviamo Ancora a filmare Cioè Si rischia di morire E te filmi Ma davvero Guardiamo più da vicino E speriamo di essere I primi arrivati Scopriremo le rovine Di una colonia perduta E troveremo Una fortuna In oro spagnolo O l'isola Ha custodito per noi I segreti più misteriosi Serve a non fargli Cambiare canale Che cosa diavolo era Che ne so La contraele Questa non è una bella cosa Minchia Ce l'hanno tutti con noi Però Oh cavolo Andiamo a fuoco E basta con quella telecamera Buttiamoci giù Buttarci giù Buttavi la telecamera Altro che Spero che funzionino ancora Lo scopriremo tra poco E sei mai lanciato prima? Ma certo Devi solo Prognocchietta Ci da metterlo Vai ora Tu non vieni Sono un po' impegnato al momento Vai Ovviamente con la telecamera Ci si vede a terra Forse Sono già lì Sì ok Brava Che cosa sto facendo? Ok Basta saltare Cinque E tirare la corda Che sarà mai? Eh che sarà mai? Oh cavolo Buttati che è morbido Va No Porca tutta Tantissima No però era divertente Era divertente Il parca tutta Aveva un buco No era divertentissimo Giuro Oh merda Casca in piedi Come i gatti Accidenti Accidenti Sconosciuti che cercano di uccidermi La mappa che rimane su un aereo in fiamme Elena dispersa Forse è morta Davvero un ottimo inizio Nate Alla prossima